Quella luce che sento, entrarmi in petto quando vedo te, non è forse una goccia della luce creata il primo giorno, dal profondo assetata d'esistenza? Giaceva il nulla in agonia, nel buio errava, solo, quando diede l'inconoscibile un segnale. Luce, un mare. Un'insensata tempesta di luce dilagò in un istante. Era come una sete di peccati, di desideri, di patemi e slanci, una sete di mondo e di sole. Dov'è sparita l'accecante luce d'allora? Chi lo sa? Quella luce che sento, entrarmi in petto quando ti vedo, angelo mio, forse è l'ultima goccia della luce creata il primo giorno. No. Grazie a tutti.